Buongiorno, sono Eleonora Dorizzi e sono cofondatrice del portale di turismo esperienziale nell'artigianato italiano che trovate online come Italian Stories. Dal 2015 ci occupiamo di mettere in contatto quei viaggiatori che sono curiosi di scoprire l'artigianato italiano e proprio i personaggi che interpretano questo ruolo, cioè le eccellenze dell'artigianato artistico e agroalimentare che sono diffuse un po' ovunque nel nostro paese. Sappiamo che sono tanti i viaggiatori e anche solo gli appassionati che sono curiosi di entrare in contatto con queste realtà in modo diretto, in modo da conoscerle più approfonditamente, non soltanto attraverso il prodotto, ma anche attraverso proprio la conoscenza diretta delle loro storie. Quindi cosa facciamo noi di Italian Stories? Contemporaneamente raccontiamo sia le storie appunto di queste persone, di queste aziende che hanno raccolto il testimone di tante generazioni o anche semplicemente che sono per la prima volta entrate a far parte del circuito dell'artigianato, quindi in prima persona hanno fatto questa scelta, non è una tradizione di famiglia, e che si dedicano quotidianamente a mantenere in vita, appunto a tramandare questi mestieri che a volte sono appunto molto antichi e sicuramente affascinanti, realizzando prodotti e manufatti a partire sia dalle proprie mani sia anche utilizzando macchinari innovativi e contemporanei. Noi crediamo infatti che conoscere più da vicino le realtà artigianali sia fondamentale non soltanto per apprezzare maggiormente il prodotto artigianale stesso, ma anche per comprendere meglio la dimensione artistica, ambientale, storica, antropologica e ovviamente produttiva del territorio di riferimento. La Confartigianato di Udine, all'interno del progetto Foramba, mi ha invitata ad una chiacchierata con voi per capire insieme che cosa significa raccontare l'artigianato italiano come strumento e stimolo anche per conoscere meglio il territorio in cui viene esercitato e come forte elemento di appartenenza culturale, produttiva, antropologica. Ovviamente però la componente relazionale è quella più centrale nel nostro discorso e in quello che ci interessa far passare alle persone che ci ascoltano, quindi anche a voi come futuri ambasciatori dell'artigianato del vostro territorio sarà importante prendere in considerazione e tenere come centrale la persona nel discorso, nel racconto che farete. Quindi anche noi in questa chiacchierata non parleremo soltanto degli oggetti, ma parleremo molto delle persone, degli artigiani stessi. Quindi l'obiettivo di questa lezione è duplice in realtà, perché la mission della vostra figura di ambasciatori prevede da un lato di far conoscere meglio l'artigianato della vostra regione di origine nel vostro attuale paese di residenza, quindi di far interessare le persone che sono intorno a voi alla storia proprio dell'artigianato locale del Friuli Venezia Giulia, ma allo stesso tempo avete anche come obiettivo proprio quello di far incuriosire relativamente a quello che è il territorio stesso, no? E quindi a far scoprire da un altro punto di vista il Friuli Venezia Giulia, sempre utilizzando però come medium, appunto come strumento di conoscenza, l'oggetto artigiano e la persona artigiana. Quindi questo resta comunque il nostro medium, il nostro strumento di attivazione della curiosità. Come ad esempio possiamo capire che cosa voglio intendere, che cosa voglio farvi capire quando parlo di oggetto che rappresenta il territorio, no? E di artigiano o artigiana che interpreta, diventa appunto un interprete di quello che è l'essenza del territorio stesso. È ben comprensibile in questi esempi che vedete nelle slide creati da questo duo a nome Arago Design. Sono due architetti artigiani
che si occupano della creazione di oggetti narrativi relativi all'Abruzzo, la regione abruzzese, recuperando simboli, forme, materiali della tradizione locale, ma reinterpretandoli in chiave contemporanea con l'aiuto anche di maestranze locali, come ad esempio è ben visibile in questo oggetto molto particolare che nella loro opera è diventato un vaso in ceramica, quindi recuperando la tradizione ceramica locale, ma che parte da quella che è una creazione, diciamo, spontanea da parte degli animali al pascolo, delle pecore al pascolo, che leccano il pezzo di sale fino a farlo diventare un oggetto veramente quasi di design, che viene poi reinterpretato in oggetto per la casa. Quando parliamo di artigianato artistico, ma anche enogastronomico, parliamo di quello che è un patrimonio intangibile del nostro paese, ma non soltanto del nostro paese inteso come Italia, no? Quindi del famoso Made in Italy. Il Made in Italy è fatto di tanti piccoli soggetti, di tanti piccoli tipi di artigianato molto legati alla località di appartenenza. Quindi parliamo di quelle caratteristiche uniche, di quel patrimonio appunto speciale che appartiene anche a singole regioni o addirittura a contesti sociali, culturali, umani ancora più piccoli. Quindi parliamo di fatto di un patrimonio culturale che in alcuni casi è addirittura tutelato dall'UNESCO proprio come patrimonio intangibile dell'umanità, come nel caso ad esempio delle perle di vetro e dell'arte del vetro di Venezia e di Murano. Quindi parliamo di qualcosa che non è più custodito all'interno di musei e come collezioni di oggetti appunto museali, oppure in monumenti architettonici che fanno parte del contesto cittadino in cui viviamo, ma parliamo anche e soprattutto come patrimonio intangibile di quelle tradizioni vive che vengono trasmesse fino ad oggi, che sono state trasmesse fino ad oggi dai nostri antenati nel corso dei secoli e che comprendono vari aspetti. Ci sono per esempio le espressioni orali, le arti dello spettacolo, le pratiche sociali, i riti e le feste tradizionali, come ad esempio anche il carnevale o tutte le feste religiose che affondano la loro storia nei secoli e addirittura a volte anche nella tradizione pagana, ma anche conoscenze e pratiche che riguardano la natura, l'ambiente e appunto l'artigianato tradizionale, che come abbiamo detto ha molte connessioni con quella che è proprio l'ambiente anche naturale del territorio su cui si è sviluppato. Perché le chiamiamo intangibili? Perché chiamiamo questa cultura intangibile? Perché sono appunto conoscenze trasmesse oralmente oppure a volte proprio da persona a persona, trasmettendo dei saperi che sono a volte rimasti intatti nel tempo, pur essendo molto antichi, quindi che si compiono ancora oggi con le stesse modalità, o altre volte invece sono stati trasformati da quella che è l'evoluzione tecnica che si è avuta nel corso dei secoli e che spesso comunque continuano a rivestire un legame molto forte con quella che è la tradizione produttiva locale, con quella che è la cultura sia dal punto di vista artistico che dal punto di vista antropologico locale e che caratterizzano la comunità in maniera molto forte. Oggi che siamo nell'era del turismo esperienziale, anche visitare un territorio assume quindi un senso diverso, no? Come abbiamo detto, non c'è più quell'interesse così esclusivo verso, come dire, gli elementi fisici, quindi gli spazi, l'architettura, i musei, eccetera, ma il turista, il nuovo viaggiatore ha molto interesse anche per una conoscenza del territorio dal punto di vista immateriale, come abbiamo detto precedentemente. E se ci pensate, l'artigiano è un perfetto interprete di questo tipo di conoscenza del territorio, perché ci fa da tramite, ci introduce alla conoscenza di tanti aspetti che sono legati alla storia, ai materiali locali e quindi di conseguenza all'ambiente, alla natura del territorio stesso, all'antropologia, quindi anche a capire l'evoluzione sociale, i diversi cambiamenti che ci sono
sono stati all'interno della società, del contesto sociale e del territorio, all'arte, all'evoluzione artistica, ai diversi influssi che si sono avuti a seconda anche proprio di quello che è stato la storia delle popolazioni che hanno frequentato quel territorio, e alla tecnica che si è sviluppata localmente. Quindi ha tutta una serie di caratteri specifici che emergono poi come parti fondanti della produzione tipica locale artigiana e di conseguenza anche proprio della storia locale del territorio. Quindi, tornando allo stimolo che possiamo dare per far conoscere il Friuli Venezia Giulia come ambasciatori anche nel paese di vostra attuale residenza, potremo cominciare a parlare di quegli aspetti appunto meno conosciuti, che sono appunto quelli intangibili. Ecco dunque il senso di creare delle narrazioni relative all'artigianato artistico e quindi alle persone che sono interpreti della cultura locale e i prodotti stessi che ne sono espressione. Ovviamente per creare delle narrazioni che siano avvincenti è importante sapere come utilizzare le tecniche dello storytelling, che è uno strumento strategico per attirare l'attenzione del pubblico, coinvolgendolo perché? Perché nel momento in cui le persone si sentono coinvolte, diventano a loro volta nuovi narratori, quindi raccolgono il testimone che voi avete lanciato e diventano a loro volta diffusori di questo sapere, diffusori di queste informazioni relative alla storia che voi avete raccontato. E quindi, tornando allo storytelling, dicevamo uno strumento strategico per coinvolgere il pubblico e per farlo è importante saper riconoscere i vari livelli di narrazione che possiamo utilizzare. Sono diversi, c'è lo storytelling testuale, quindi legato alle parole, che forse è quello che ci viene più facile perché è quello che esercitiamo da più tempo, per esempio a partire già dalla scuola. Poi c'è quello delle immagini con cui magari abbiamo minore confidenza, anche se tuttora sappiamo che grazie ai social media navighiamo in mondi di immagini, ma che magari siamo meno bravi a decodificare e a creare in modo tale appunto che sia un elemento narrativo importante. Poi c'è la parte immersiva, quindi anche lo spazio in cui andiamo a far immergere le persone, che è a sua volta appunto uno spazio narrante. E poi c'è lo storytelling legato proprio all'esperienza, quella che si vive in persona, no? All'incontro con la persona stessa, quindi proprio legato a questo aspetto relazionale molto forte. Ma perché usare lo storytelling? Perché contiene delle emozioni, trasmette delle emozioni che sono fondamentalmente legate proprio alla storia che andiamo a raccontare. Quindi dicevamo l'importanza della curatela. Siete voi i curatori di questa particolare selezione. Quindi come scegliere le storie da raccontare? In quanto ambasciatori del fatto a mano del vostro paese d'origine, è importante che voi sappiate effettuare una scelta delle realtà da presentare. È vero che magari presi dall'entusiasmo vi verrebbe voglia di raccontare tutte le vicende interessanti che vi trovate a conoscere, e sicuramente questo entusiasmo è da premiare, però per raccogliere un maggiore interesse dal vostro pubblico vi suggerisco di invece effettuare una selezione anche in base a quello che sarà il vostro uditorio, quello che immaginate sarà il vostro uditorio, il vostro pubblico, che può avere degli interessi diversi, e in base a questi interessi potete andare a fissare una serie di criteri che vi aiuteranno nel momento in cui dovrete fare una selezione e in qualche caso magari anche giustificare questa selezione. I criteri che vi potrete dare ovviamente potranno essere appunto basati anche su quelli che sono non solo i vostri interessi, ma anche appunto quelli del pubblico di riferimento. Quindi non lo so, potrebbe essere che magari andate a scegliere realtà artigianali che provengono dalle diverse vallate, proprio per coinvolgere più persone possibili, oppure invece deciderete di scegliere soltanto storie di aziende artigiane che sono concentrate nelle
delle città. Questo lo vedrete e valuterete voi quali sono i criteri specifici che sono più adatti per quello che è la vostra specifica realtà. Io quello che posso fare è di condividere con voi quelli che sono stati i nostri criteri, che sono i nostri criteri di valutazione come Italian Stories, che possono servirvi come una sorta di base di partenza da cui poi magari sceglierete voi che cosa tenere, che cosa invece scartare per aggiungere invece altri elementi che vi sembrano più rilevanti. Allora, dal nostro punto di vista, la storia per prima cosa deve essere unica, cioè la narrazione deve riguardare realtà artigianali che hanno delle caratteristiche di unicità e inimitabilità. Quindi vi suggerisco di tenere presente il fatto che state raccontando una storia unica. Provate a cercare a scavare nella storia per andare ad individuare quali sono quelle caratteristiche che rendono diversa da tutte le altre la realtà artigianale che state raccontando. Un altro punto che riteniamo molto importante è quello relativo alla qualità. La qualità del prodotto, che deve avere delle innegabili appunto qualità realizzative. E va sottolineato proprio questo aspetto. Sappiamo che anche nel mondo della produzione artigianale ci sono soggetti che producono in maniera più o meno attenta, con più o meno attenzione appunto a quella che è la provenienza anche delle materie prime, oppure altre aziende partono da dei semilavorati che sono stati realizzati in altre parti del mondo, quindi che sono meno connessi con quello che è il territorio locale, e quindi forse non sarà questa la prima storia che vorrete raccontare, ma darete piuttosto maggiore attenzione, darete precedenza alla storia di produttori che prestano appunto particolare attenzione alla qualità e alla provenienza delle materie prime, possibilmente dal territorio stesso. Un altro punto che vi suggerisco di tenere presente è la bellezza. Bellezza è sempre un termine un po' difficile, no? Perché c'è chi dice non è bello ciò che è bello, ma è bello ciò che piace, quindi dando una sorta di relatività all'aspetto estetico. È vero e non è vero. In ogni modo deve avere, l'oggetto realizzato deve avere un pregio artistico, almeno a vostro giudizio, visto che siete voi i curatori di questa selezione. Farà fede quella che è la vostra cultura e coscienza estetica, quindi relativamente ai pezzi che stabilirete che sono degni di essere raccontati o meno. Un ulteriore punto che vi suggerisco di tenere presente è appunto la storia dell'artigiano stesso, dell'artigiana, dell'artigiano, dell'azienda stessa, come è collegata al mondo della produzione. Questo è interessante perché ci sono vicende molto diverse, no? Ci sono magari delle aziende che si tramandano di generazione in generazione il lavoro, così come ci sono invece storie di nuovi artigiani che sono arrivati all'artigianato facendo dei percorsi anche molto diversi, magari che provengono da lauree precedenti o da lavori che non c'entravano niente precedentemente con quella che poi è la loro attività attuale. E quindi raccontare proprio la storia di arrivo, di come si è arrivati a mantenere in vita o di riattivare o attivare ex novo questa produzione è sicuramente un aspetto importante da raccontare. Un altro aspetto che vi suggerisco di tenere presente è il territorio, cioè il legame col territorio stesso, il fatto che il prodotto deve essere un'espressione identitaria del territorio. E poi la contemporaneità, cioè il fatto che il prodotto viene reinterpretato in chiave contemporanea, quindi rielaborando quelli che sono gli elementi della tradizione per dare una nuova veste, magari estetica, formale, ma anche tecnica, a un oggetto che comunque ha una storia legata al passato. Ecco quindi che può diventare un elemento di narrazione
attenzione il percorso fatto in azienda nell'adozione di strategie di reinterpretazione relative non soltanto appunto al progetto, alla forma, ma anche ai processi esecutivi e, perché no, anche di marketing e di comunicazione. A questo punto, una volta effettuata la vostra selezione e esercitato il ruolo di curatori, è importante avere chiaro un altro elemento strutturale della narrazione, che è il format. Perché cerchiamo un format? Perché idealmente, in quanto ambasciatori, andiamo a creare una serie di narrazioni e per riuscire a confrontarle tra loro nel modo migliore, per renderle più leggibili al nostro pubblico e anche più facili per noi per raccontarle, è importante riuscire a stabilire una serie di elementi che ritornano in tutte le varie storie, quindi prendendo in considerazione alcuni aspetti fondamentali omogenei delle varie attività raccontate, per appunto dare proprio la possibilità di confrontare questi elementi e rendere più leggibili le storie, creando un modello narrativo. Quindi la mission che abbiamo in questa lezione è quella di suggerire una modalità narrativa efficace e sottolineando però l'aspetto innovativo che vogliamo dare, che è quello di spostare l'attenzione dall'oggetto al soggetto creatore, quindi dall'oggetto d'artigianato all'artigiano, l'artigiana stessa, quindi alle persone che creano e la storia delle relazioni che si creano all'interno del laboratorio, le dinamiche relazionali che si creano nel laboratorio. Ovviamente l'obiettivo qual è? È quello che ognuno di voi si crei un format proprio, quindi di nuovo anche qui io vi darò alcuni input che sono quelli che abbiamo testato ampiamente tramite Italian Stories, ma naturalmente sceglierete poi voi quello che ritenete essere il format migliore per raccontare il territorio che conoscete sicuramente molto bene a un pubblico che conoscete sicuramente altrettanto bene. Quali sono i 3 elementi principali del format che vi voglio proporre? Allora, per quanto riguarda la nostra attività, noi abbiamo sempre lavorato partendo da 3 elementi principali, che sono il luogo, le persone, le relazioni e ovviamente il prodotto artigiano. Quindi partendo dal luogo, che cosa parliamo di che cosa intendiamo quando parliamo del luogo? Intendiamo sia l'ambito territoriale in cui è situato il laboratorio che vi interessa narrare, sia lo spazio fisico in cui lavora, quindi proprio il laboratorio, quindi l'esterno e l'interno. Sappiamo, come abbiamo detto anche prima, che tantissime realtà artigiane hanno forti legami col luogo in cui sono situate fisicamente e fondamentalmente per una ragione: la presenza delle materie prime in grande quantità o in maniera facilmente accessibile. Abbiamo infatti in Italia, ma non soltanto in Italia, dei cluster produttivi di tradizione antichissima, come ad esempio la lavorazione del cuoio nelle Marche o la lavorazione dei metalli in alcune valli del nord Italia, o invece la lavorazione della paglia nella zona intorno a Firenze. Dove il legno è presente in gran quantità, ci sono grandi boschi, ovviamente si sono sviluppate delle filiere legate a questo materiale, e così come invece la lavorazione della terracotta si è sviluppata in territori caratterizzati dalla presenza di terreni argillosi, quindi dove la materia prima era disponibile in modo molto facile da raccogliere. Quindi la correlazione tra la tipologia di artigianato e l'ambiente naturale è molto forte e ha fatto sì che si sviluppassero poi anche localmente delle particolari tecniche relative sia all'estrazione, appunto, al recupero del materiale o alla produzione della materia stessa, a volte invece ricreando il territorio in base alle necessità produttive, come è stato per esempio quando si è sviluppata tutta la filiera della produzione della seta, durante la quale il territorio è stato trasformato con
piantumazione importante di piante di gelso per nutrire i becchi da seta, che ormai è praticamente abbandonata in quasi tutta Italia, ma restano ancora qua e là queste vecchie piante di gelso che testimoniano questa evoluzione della produzione che c'è stata localmente. Quindi è importante riuscire a dare una visione ampia del contesto proprio legato al tema del territorio, per dare un senso alla presenza localmente di quel tipo di artigianato, e anche magari dando qualche ulteriore spunto di approfondimento, suggerendo dei musei locali che magari appunto raccontano in maniera più approfondita ancora la storia di quel particolare tipo di produzione, e che possono aiutare ad ampliare la conoscenza e la comprensione dello sviluppo e del legame prodotto-territorio. Sempre relativamente al luogo, abbiamo detto parliamo dell'esterno, ma parliamo anche dell'interno. Il secondo ambito che ci interessa esaminare è il laboratorio stesso. Sappiamo che spesso i laboratori in sé sono dei luoghi magici, affascinanti, coinvolgenti, e le persone restano incantate anche soltanto dall'entrarci fisicamente, ma anche virtualmente. Perché questo? Perché è pieno di strumenti, macchinari strani e sconosciuti, perché è un luogo dove ci sono dei profumi inconsueti ed evocativi che raccontano di materiali utilizzati nella lavorazione. Perché ci sono delle luci molto particolari, ci sono degli oggetti in fase di creazione, degli oggetti che stanno cambiando, degli oggetti che devono essere messi a posto e degli oggetti finiti. Quindi è come se fosse una fucina di un artista, un atelier in continua evoluzione, uno spazio dove si vede proprio il passaggio dalla materia prima grezza al risultato finale. Quindi diciamo che ogni angolo è un pretesto per raccontare una piccola storia. Un altro elemento del format che vi propongo, come vi dicevo prima, è appunto relativo alle persone, alle relazioni che si sviluppano tra le persone all'interno e all'esterno del laboratorio artigiano stesso. Quindi le persone che ne fanno parte, che la compongono, e anche quelle che da fuori si aggiungono. Ogni realtà è naturalmente diversa, per cui ci possono essere realtà che sono condotte da un unico soggetto, no? Dove è una singola persona che porta avanti il mestiere, che però mantiene dei contatti di collaborazione e di creazione con altri artigiani o con una rete di fornitori con cui collabora e che sono altrettanto importanti per lui quanto gli strumenti di lavoro. Infatti molto spesso la materia prima che viene utilizzata è fondamentale per la buona riuscita di un determinato progetto, di un determinato oggetto. Questo l'artigiano lo sa e ci tiene tantissimo alla sua filiera, che sia locale o meno. Quindi abbiamo parlato della relazione con soggetti esterni all'attività, ma parliamo anche di relazioni all'interno dell'attività stessa, con i collaboratori. A volte sono persone di famiglia, quindi si tratta magari di un'azienda familiare in cui i collaboratori sono anche i familiari stessi, perché molto spesso, soprattutto le realtà artigianali più piccole, hanno una base di questo tipo familiare, no? Legata alla storia della famiglia, e anche una storia molto interessante, a volte anche burrascosa, perché si snoda su più generazioni che hanno mantenuta viva l'attività negli anni tramite una serie di passaggi, di consegna, di trasformazioni del mestiere, di cambiamenti radicali, di lotte anche interne, che però, se l'azienda è ancora in vita, sono state ovviamente positive e hanno contribuito al rafforzamento dell'attività stessa. E sono tutte storie interessanti da raccontare. Allo stesso modo può esserlo anche la storia però dei collaboratori esterni, che magari sono da decine di anni parte dell'attività e che sono diventati appunto quasi familiari stessi. E poi c'è anche chi appunto non è arrivato per tradizione familiare, come dicevamo prima, ma per una ricerca propria, per una vocazione o anche semplicemente per caso, e nel fare con le mani ha trovato la propria realizzazione personale e professionale. Un altro tema interessante sulla relazione che si sviluppa all'interno dei laboratori come dinamica è quella con i clienti, a volte occasionali, a volte pluriennali, e in questo caso sarebbe interessante poter ascoltare una testimonianza diretta, no? Avere l'opportunità di sentire una recensione o di raccogliere una recensione
di chi appunto da diversi anni è un cliente. A volte sono i clienti stessi che stimolano determinate ricerche, innovazioni, proprio per le richieste che vengono fatte agli artigiani stessi. Quindi in un certo senso sono parte integrante proprio del lavoro e dell'aspetto creativo dell'artigiano e della realtà artigiana di cui stiamo parlando. C'è anche da dire che è interessante il rapporto con il proprio creatore di fiducia, che conosce poi i gusti del committente e ne garantisce la qualità del manufatto. Il terzo e ultimo punto del format che vi sto proponendo è ovviamente legato al prodotto artigianale stesso, e questo perché sappiamo che in Italia, ma non solo in Italia, tantissime realtà che producono appunto artigianato fatto a mano realizzano oggetti eccezionali sia dal punto di vista della qualità estetica sia dal punto di vista della particolarità tecnica della realizzazione, sia proprio per l'unicità del prodotto. Voglio presentarvi un caso anche un po' limite nelle immagini che vedete in sovrapposizione, la realizzazione della foglia d'oro battuta a mano da uno degli ultimi battiloro presenti in Italia e in Europa. Questo battiloro si trova tra l'altro a Venezia e appunto produce battendo a mano questa sfoglia d'oro che poi ha diversi usi sia a livello alimentare che a livello artistico, quindi un prodotto veramente eccezionale. E tra l'altro il laboratorio in questione si trova all'interno di quella che fu la casa di Tiziano Vecellio, questo appunto per sottolineare la correlazione che abbiamo in alcuni casi appunto con spazi veramente particolari adibiti a laboratori artigianali. Ma anche se per esempio prendiamo in considerazione i ben noti scarpets prodotti proprio originariamente nella vostra regione come oggetto della quotidianità delle persone, soprattutto nel momento in cui appunto avevano necessità di recuperare del materiale che era di scarto e che comunque veniva utilizzato proprio per creare un oggetto che sostituisse appunto lo zoccolo utilizzato nella quotidianità per lavorare, quindi un oggetto che fosse per la domenica, per le occasioni particolari, ma sempre realizzato con prodotti di scarto. Ci rendiamo conto che oggi questo scarpezzo è diventato invece un must dell'abbigliamento chic, quindi ha avuto tutto proprio una sorta di rinascita anche nell'immaginario del fashion contemporaneo, della moda contemporanea. Quindi è interessante anche fare un po' l'excursus storico di quella che è la storia dell'oggetto stesso, della percezione che abbiamo dell'oggetto e della trasformazione che la stessa ha avuto nel corso degli anni, in base anche a quelli che sono state l'evoluzione degli stili di vita e delle mode. E poi è interessante appunto ragionare anche sulle materie prime e anche sulle materie di recupero che vengono eventualmente utilizzate per la creazione dell'oggetto stesso, sulla tradizione creativa del prodotto, come veniva visto prima, come viene visto adesso, come veniva prodotto prima, come viene prodotto adesso, e anche come si è evoluto dal punto di vista antropologico il senso proprio dell'utilità dell'oggetto. Faccio un esempio anche per farvi capire che cosa intendo quando parlo dell'oggetto dal punto di vista antropologico, e anche poi per collegarci al tema dell'oggetto come souvenir e come elemento di racconto del territorio stesso, sia dal punto di vista artigiano sia dal punto di vista della storia della civiltà locale. Emblematica quindi è la vicenda dei noti timbri del pane di Matera che vedete nell'immagine. Un tempo venivano utilizzati per distinguere le varie pagnotte al momento del ritiro, una volta che erano state cotte nei forni comuni. Infatti come funzionava? Ogni famiglia produceva a casa la propria pagnotta con appunto la farina che era di proprietà della singola famiglia, e poi però veniva timbrata con questi timbri particolari in legno che riportavano il monogramma di famiglia e poi consegnate al fornaio che cuoceva per tutti in un'unica infornata le pagnotte. Ovviamente poi per riconoscerle
visto che ci sono state diverse tipologie di farina, anche magari diversi tipi di preparazione, eccetera, ognuno riconosceva la propria in base al timbro che era stato apposto prima dell'infornatura. Quindi in questo modo ognuno poteva poi portare a casa la propria pagnotta. Oggi però a Matera non ci sono più i forni comuni, anche se è rimasto un pane buonissimo da provare. È rimasto però questo oggetto particolare come ricordo di questa antica tradizione ed è diventato un elemento simbolico della cultura locale, dell'antica tradizione della civiltà materana. Oggi quindi ha spostato la sua funzione da oggetto pratico della quotidianità a oggetto souvenir, a oggetto ricordo che le persone poi portano a casa come appunto ricordo e ispirazione di quello che è stata la storia della città dal punto di vista alimentare. Quindi, ricapitolando, la nostra narrazione sarà costituita da elementi di testo, elementi fotografici o video, eventualmente anche elementi audio. Potrebbe essere un'idea raccontare storie artigiane attraverso dei podcast e quindi raccogliere anche delle testimonianze orali. Ma in generale, che cosa ci interessa raccontare? Facciamo un attimo il punto della situazione. Quindi informazioni sulla persona o sulle persone, sulla sua storia personale, sulle motivazioni, sugli obiettivi, sulla ricerca all'interno proprio dell'ambito lavorativo, produttivo, artigianale. E poi degli approfondimenti sull'attività specifica, su come è nata, su come si è trasformata, se ha avuto delle evoluzioni, se è rimasta ancorata al passato e al territorio in cui appunto è nata. Qualche dettaglio poi relativo al posto, al luogo in cui l'artigiano o l'azienda artigiana lavora, alcuni elementi riferiti appunto al contesto territoriale e alcuni momenti più specifici invece relativi a quello che è lo spazio in cui si lavora. Tutto quello che è affascinante nella storia dell'oggetto prodotto e gli eventuali riferimenti che lo stesso ha con la storia e la cultura locale. E poi ovviamente c'è da considerare che l'aspetto più coinvolgente è il vostro punto di vista, la vostra motivazione personale per cui pensate che questa storia meriti di essere conosciuta. A volte potrebbe venirvi il dubbio di non essere in grado di raccontare in modo sufficientemente coinvolgente le storie che vi state proponendo di trasmettere, ma io non credo che dobbiate avere questa paura, perché non è necessario essere scrittori, narratori, fotografi per trasmettere l'impressione positiva e l'entusiasmo che avete avuto nell'incontro con questa determinata realtà artigiana che state raccontando. L'importante è che riusciate a trasmettere il vostro trasporto, a dare proprio un vostro feedback, a far capire qual è l'elemento che vi ha colpito maggiormente, l'elemento o gli elementi che vi hanno colpito e che avete ritenuto importanti poter trasmettere attraverso questo vostro lavoro. Ovviamente sarebbe bello poter avere dei feedback anche di altre persone, quindi eventualmente dei clienti o di collaboratori o di altre persone che in qualche modo hanno avuto un rapporto diretto con la realtà artigiana che state raccontando. Sicuramente l'aspetto personale, l'impressione diretta della persona, la recensione che diamo è ciò che caratterizza e rende più interessante la narrazione stessa e quindi invoglia anche le persone ad ascoltarla, magari riuscendo a trovare un aneddoto particolare che attiri l'attenzione. Parliamo poi dell'importanza della qualità dell'immagine. A livello iconografico, quindi relativo proprio alla creazione dell'immagine fotografica o video,
che vorrete creare e condividere, utilizzare nella narrazione della vostra storia artigiana, ricordatevi che le immagini belle e ben fatte dal punto di vista qualitativo sono parte integrante del successo del vostro lavoro, perché aiutano le persone ad immergersi negli spazi di lavoro e nella storia dell'azienda stessa con maggiore facilità. Come già vi dicevo prima, certo, se foste dei fotografi professionisti sarebbe sicuramente meglio, ma non è necessario esserlo per riuscire a far passare quelle che sono le sensazioni che si provano all'interno di questi spazi. Quello che è importante però è avere alcune piccole accortezze per riuscire a trasmettere al meglio quella che è la narrazione che stiamo facendo. Quindi vorrei consigliarvi alcune linee guida a cui attenervi per creare immagini il più possibile efficaci, se avrete la possibilità di andare di persona a scattare, oppure dei suggerimenti da dare a chi lo dovesse fare al posto vostro. Primissimo punto da verificare è quello che si stiano realizzando delle immagini ad alta risoluzione, perché se dopo il lavoro fatto ci accorgessimo che sono delle immagini a bassa risoluzione, il rischio è che in determinate poi occasioni non possiamo utilizzarle. Per esempio, se dovessero venire stampate su dei giornali, su delle riviste, su dei libri o magari proiettate sul grande schermo. Quindi meglio sempre accertarsi del fatto che siano in buona risoluzione, quindi che siano delle immagini altamente definite. Le immagini sgranate infatti non rendono né tramite video né stampate. Tenete anche presente possibilmente di creare dei contenuti che abbiano un formato utile agli strumenti di comunicazione che avete in mente di utilizzare successivamente. A seconda infatti che siano video o invece contenuti per gli strumenti digitali come i social media, TikTok, le storie di Instagram, avrete bisogno di foto o video che siano preferibilmente verticali o orizzontali se invece utilizzate poi degli altri strumenti di condivisione come appunto dicevamo ad esempio prima i video. Quindi attenzione a magari fare già un ragionamento preventivo in modo tale da non trovarvi poi con delle immagini che è più difficile organizzare a seconda poi dello strumento di condivisione che sceglierete. Le immagini diventano l'elemento narrativo del format, una specie di scheletro, no? Diciamo, parliamo poi appunto di quali sono queste immagini che ci servono per narrare. Allora, dicevamo anche prima il luogo di lavoro, cosa succede all'interno e all'esterno dello spazio. È importante avere alcune foto dell'esterno del laboratorio e del paesaggio circostante per contestualizzare il luogo in cui l'atelier, il laboratorio, l'azienda è inserito, per far capire se ci troviamo nel centro storico di una città o se invece sia un laboratorio che sta in una zona di campagna, in una zona di montagna, oppure se sta invece in una zona artigianale locale. Può anche essere che si tratti di un posto molto particolare, come ad esempio un vecchio mulino o un'antica stamperia o una chiesa sconsacrata. Molto spesso infatti ci sono dei laboratori che sono situati in location che è interessante raccontare sia dall'esterno che dall'interno, quindi che magari hanno già una storia propria da narrare. Dopodiché si passa, sempre a livello iconografico, quindi di creazione delle immagini, alla narrazione della persona o delle persone, con i ritratti di chi lavora all'interno di questa attività, possibilmente a figura centrale, possibilmente all'interno dello spazio dove si svolge l'attività, in modo da essere contestualizzati. L'attenzione a questo punto va alla luce. L'importante è che sia una luce il più possibile naturale, non una luce diretta, ma una luce soffusa, diffusa, quindi non la luce del sole proprio sparata in faccia, non la luce di una lampada proprio sparata in faccia, in modo tale che le ombre siano il più possibile ammorbidite. Ovviamente se siete bravi potete anche invece sfruttare tutta la bellezza del chiaroscuro
per dare maggiore enfasi alle vostre immagini. Questo dipende anche ovviamente dal vostro grado di bravura, però effettivamente per dare la percezione della realtà, lo spazio interno figura centrale in modo tale che sia un elemento, come dire, fulcro della narrazione che stiamo portando avanti. È una sorta di come dire, facilitazione nella lettura dell'interprete della storia che stiamo raccontando. A questo punto possiamo parlare dello spazio interno, quindi scattando alcune foto generali del luogo di lavoro da diverse angolature, raccontando, se ci sono, i diversi ambiti che individuano le diverse fasi del lavoro e lo svolgimento delle stesse, aggiungendo particolari in cui si vedono dei pezzi già realizzati e altri in fase di realizzazione per far capire i vari step del lavoro, o anche alcuni macchinari o degli strumenti che servono appunto per trasformare la materia prima o gli oggetti che sono in corso di elaborazione. Queste immagini, tra l'altro, ci sono di supporto nel momento in cui facciamo una narrazione anche testuale, anche in presenza o tramite un audio, perché aggiungono quei dettagli che sono quelli che poi arricchiscono il racconto, dando modo di inserire poi degli aneddoti e delle narrazioni particolari legate allo specifico oggetto che stiamo riprendendo. Altre immagini da inserire sono quelle dell'artigiano che è intento al lavoro con gli strumenti che utilizza di più, o magari con il suo strumento preferito, lo strumento del cuore, quello che accompagna ogni fase del lavoro, comunque che è fondamentale per la buona riuscita di ogni pezzo che l'artigiano produce. Molto spesso, infatti, gli attrezzi che vengono utilizzati dagli artigiani sono stati o in qualche modo rielaborati per assecondare meglio le loro necessità, o sono stati addirittura creati a volte anche partendo da degli elementi raccolti dalla natura, e sono in qualche modo dei pezzi unici che raccontano molto del legame tra la persona, l'oggetto e il mestiere. A questo punto, sempre nella nostra raccolta di immagini, possiamo scendere nei singoli dettagli della lavorazione per far vedere da vicino i vari dettagli del lavoro, i vari passi step by step, e in conclusione mostriamo una piccola selezione degli oggetti finiti che sono esposti o allestiti oppure situati in una location per cui sono stati pensati. Se poi avete avuto modo di visitare personalmente la bottega e avete una foto ricordo della vostra esperienza con l'artigiano o con l'artigiana, sarà sicuramente una nota di calore aggiunta alla vostra narrazione che vi consiglio di utilizzare. Tutte queste accortezze di cui abbiamo parlato ovviamente valgono non soltanto per le fotografie, ma nel caso avesse la possibilità di realizzarli anche per i video. Spero con questa breve lezione di avervi dato qualche input per provare a costruire il vostro format e la vostra narrazione artigiana. Grazie mille per l'attenzione e buon lavoro a tutti voi!